Quando Hitler invase la Polonia nel 1939 non era in corso alcun esperimento. Comunque, dopo la presa di un piccolo villaggio polacco, la cosa cambiò. Nel 1940 venne messo in atto un esperimento durato 5 giorni, conosciuto come l'effetto Gunnshow. Aveva il fine di testare l'istinto di sopravvivenza di un umano se tentato da golosità e prelibatezze. Lo scienziato omonimo fu ucciso da un collega poco dopo l'esperimento, ma l'audio del test venne registrato per tutti i 5 giorni, per motivi sconosciuti. Qui sotto vi sono le trascrizioni originali dei nastri, tradotti dagli alleati come prova nel processo di Norimberga. Giorno 1. Qui è il dottor Klaus Gunnshow. Sono in compagnia dei miei colleghi, i dottori Viktor Ubergrenz e Josef Wermein. Oggi è il primo giorno di un esperimento che ne durerà altri 4 per constatare se la cupidigia soverchierà la dignità. Abbiamo 4 soggetti, 2 uomini polacchi robusti, una donna incinta che arriverà al termine della gravidanza fra 3 giorni e la figlia di 4 anni di uno dei 2 uomini. Abbiamo servito loro per cena l'arrosto di cinghiale e abbiamo offerto agli uomini il miglior vino tedesco. I soggetti hanno reagito come previsto, con felicità e sorpresa. Non si rendono minimamente conto, questi umani, se questo è ciò che sono veramente, che dovranno affrontare dilemmi morali da incubo. Giorno 2. Tutti e 4 soggetti sono stati qui questa mattina. È stata servita loro una colazione a base di waffles accompagnati da spremuta d'arancia. Inoltre sono stati messi a disposizione bacon, uova e salsicce. All'1:30, ora corrente della Germania centrale, ad entrambi i soggetti di sesso maschile è stato dato loro il primo compito da svolgere. Abbiamo dato loro 2 coltelli. L'obiettivo era di combattere fino alla morte. Se si fossero rifiutati, sarebbero stati fucilati e se avessero ucciso uno qualsiasi degli altri soggetti, sarebbero stati torturati e poi fucilati. Come previsto, hanno collaborato. Ironia della sorte, il padre della ragazzina ha perso. La donna e la bambina piangevano tutte e 2 durante la lotta, per cui abbiamo dovuto spegnere i microfoni. Il corpo dell'uomo è stato trasportato via dalle guardie, i restanti 3 soggetti hanno mangiato spezzatino d'arrosto per cena. Beh, diciamo che dentro c'era qualche ingrediente in più. Giorno 3. I soggetti si sono risvegliati questa mattina. Sono stati serviti croissant con burro spalmabile. Anche se è stato tenuto in considerazione, nessuna droga è stata iniettata durante la notte al soggetto di sesso maschile. Dato che questo è un esperimento puramente mentale, nessuna variabile è concessa. La prova del soggetto maschio è stata emessa alle 3:35, ora della Germania centrale. Un medico di guardia è entrato nella stanza e l'ha assistito mentre praticava un taglio cesareo prematuro. L'uomo, pensando che si fossero rotte le acque, ha collaborato. Il dottore aveva lasciato una borsa sul tavolo dopo l'operazione. Poi lo istruimmo, in privato, di estrarre il cuore del bambino e di cibarsene. Considerando l'alternativa, accettò anche grazie alla nostra persuasione violenta. Dopo essere entrato nella stanza, aprì la borsa. Senza mostrare i contenuti della borsa alla madre, vi trovò dentro una larga varietà di strumenti chirurgici. Dopo aver detto qualcosa che sembrava una preghiera, prese il bambino e lo colpì al petto. Di conseguenza morì all'istante. Poi aprì il torace ed estrasse il suo cuore, ancora pulsante, e se lo portò tutto alla bocca, masticando e piangendo allo stesso tempo, mentre il bambino continuava ad espellere il sangue post mortem. Mandammo le guardie a portare fuori i resti del bambino, mentre l'uomo in lacrime spiegava l'accaduto alla madre sconvolta. Da un punto di vista personale, non capisco perché tutto questo putiferio. Il maialino stava arrivando per la cena. Giorno 4. Sono rimasti 3 soggetti. La madre è sopravvissuta grazie a un'operazione d'emergenza dopo l'intervento dell'uomo. È fisicamente intatta ma alterata a livello psicologico. Ha iniziato a parlare tra sé e sé e non ha mostrato alcuna emozione. È stata presa in considerazione l'idea di sottoporla all'elettroshock, ma è stato ritenuto non necessario. Ai soggetti è stato servito del cheddarwurst. A questo punto il cibo è l'unica cosa che li tiene focalizzati. Alla donna è stata affidata la sua prima e ultima prova.
Ha accettato senza ribattere, cosa insolita. Per prima cosa le è stata incisa la parola puttana sul seno. Poi, dandole gli strumenti giusti, le abbiamo chiesto di estrarsi le proprie feci e di ingerirle. Lo ammetto, è stato abbastanza divertente vederla durante l'esperimento. È stato notato che l'ha fatto senza mostrare dolore o disgusto, ed è stata la cosa più interessante. Abbiamo poi fornito una nuova prova al maschio. Doveva prendere il corpo congelato del bambino e picchiare la donna per farglielo accettare. L'uomo ha accettato con riluttanza, ha fatto ciò che doveva, ma la donna non ha reagito in alcun modo. La bambina, come previsto, in quel momento era fuori di sé. È accaduto qualcosa di inaspettato durante il test comunque. L'uomo ha consolato la ragazzina rimasta, spiegandogli come meglio poteva la situazione. La prova di domani sarà ironica. Sono rimasti solo 2 soggetti. Nota a margine. Nel corso dell'esperimento, questo maschio ha preso a carico tutto il peso psicologico della situazione, eppure è rimasto inalterato. Forse si è distaccato emotivamente. Nota del personale. Il dottor Ubergrenz ha cercato di uccidere una guardia oggi, per cui, in coordinamento con il protocollo, gli ho sparato. Il dottor Wermein rimane in servizio. Giorno 5. Nessuno dei soggetti ha dormito. Sconvoltero dagli eventi precedenti, si sono strette l'una all'altra, nella speranza di sopravvivere. Sono state servite le crêpes francesi migliori per il loro ultimo pasto. All'uomo è stata affidata una prova finale in cambio di una falsa promessa di liberazione, poiché questo era l'unico modo per fargli fare qualsiasi cosa. Doveva avere un rapporto sessuale con la bambina, in tutti gli orifizi. Accettò, questa volta senza alcun apparente rimpianto, entrò dentro e fece ciò che doveva, lasciandola in fin di vita. Gli fornimmo poi un seghetto e gli chiedemmo di segarla a metà, partendo dalle gambe. Lo fece, senza reagire alle urla della ragazza, poi finalmente impazzì. Con lo stesso seghetto si tagliò la testa quasi a metà. Ciò è quasi clinicamente impossibile da fare, poiché il suo cervello avrebbe dovuto fuoriuscire prima che riuscisse a finire. Conclusione. Sembra che basti la premessa di sopravvivenza a spingere questi animali feroci a fare qualsiasi cosa. Ciò conferma la mia teoria e quella del Führer. In circostanze controllate, l'uomo mangerà se stesso. Premetto che oggi un esperimento simile sarebbe considerato improponibile per motivi etici. Anzi, addirittura è stato a partire da questo esperimento che si è iniziato a discutere sui limiti etici della ricerca psicosociale. Ho deciso di postarlo perché il fatto che sia realmente avvenuto rende il tutto estremamente agghiacciante, anche se forse non in senso classico. Giudicate voi. Era il 1963. La seconda guerra mondiale si era conclusa da quasi 20 anni oramai, ma ancora ci si chiedeva quali fossero le ragioni che avevano reso possibili i terribili avvenimenti legati a quel periodo. Uno studioso, tale Milgram, avanzò una teoria. Il popolo tedesco, per motivi culturali e personali, è particolarmente predisposto ad obbedire alle autorità senza discutere. Per dimostrare questo, Milgram decise di condurre l'esperimento che vi descriverò, prima negli USA e poi successivamente in Germania, per poi confrontare gli esiti. Dopo aver effettuato l'esperimento per la prima volta, però, Milgram non sentì più il bisogno di replicarlo in Germania. I risultati infatti smentirono completamente la sua tesi iniziale, portando a una conclusione ben peggiore. L'esperimento era questo. Lo sperimentatore portava una coppia di volontari in una stanza. Ai soggetti diceva che l'esperimento riguardava l'apprendimento e l'utilità delle punizioni per migliorarlo. Dopodiché estraeva a sorte chi dei due doveva svolgere il ruolo di insegnante e chi quello dell'alunno. Piccolo dettaglio: uno dei due soggetti era un collaboratore dello scienziato e l'estrazione era truccata in modo tale che a quest'ultimo toccasse sempre il ruolo dell'alunno. L'alunno, ovvero il collaboratore, veniva fatto sedere su una sorta di sedia elettrica. L'insegnante aveva di fronte a sé diversi pulsanti. Il compito dell'allievo era quello di memorizzare alcune coppie di parole. Quello dell'insegnante era premere un bottone diverso ogni volta che l'alunno commetteva un errore nel ripetere a memoria la sequenza di parole. Al primo errore corrispondeva il bottone 15 volt,
Al secondo errore il bottone subito fianco, quello da 40 volt, e così via. Ma attenzione, in realtà il collaboratore non riceveva nessuna scossa. Naturalmente, il soggetto poteva non rendersi conto della potenza della scarica elettrica che infliggeva, o che meglio era convinto di infliggere. Perciò sopra ad ogni bottone vi era un'etichetta recante una scritta, che poteva essere, ad esempio, scossa lieve, scossa dolorosa o scossa estremamente pericolosa. Sull'ultimo tasto vi erano solo 3 lettere, XXX. Il collaboratore commetteva volontariamente diversi errori fin dall'inizio. Il soggetto era perciò tenuto a dargli scosse di intensità crescente. Col passare del tempo però l'alunno iniziava a gridare in modo molto convincente e a chiedere di interrompere l'esperimento. A quel punto la maggior parte dei soggetti mostrava segni di esitazione, ma ogni volta lo sperimentatore ordinava di continuare, dicendo che era necessario, che era per il bene della scienza. Avrete capito da soli, immagino, perché questo esperimento era eticamente inaccettabile. Immaginate lo stress dei soggetti costretti nella spiacevole condizione di insegnanti, e tuttavia questo esperimento è tutt'oggi considerato di importanza fondamentale. Per un unico motivo. 2/3 dei soggetti arrivarono a premere l'ultimo bottone.